Amici di Directa Sport, siamo a Sennori, benvenuti al Basilio Canu. Da qui la voce di Mauro Garau e le imprescindibili immagini di Andrea Farris si apprestano a raccontarvi Torres Sampdoria, la seconda giornata del girone C della Coppa Italia, con anticipo qui di Congia su Bargi. Torres che prova a partire forte, Gomes prolunga per Iannazzo, destro di Iannazzo dal limite, palla che termina alta al secondo minuto. Chiude la linea di passaggio Whitehofer, al limite Iannazzo, palla brutta per Gomes, arriva Pir sulla seconda palla, calcia Pir col mancino, blocca Bab, primo intervento del portiere della Samp. Iannazzo prova a girarsi, ha capito tutto Gardel che le ha rubato palla, prova a tenere in campo il pallone il 46, Iannazzo glielo ruba, Whitehofer in area, Bab con il pugno a Cornero sulla seconda palla, calcia a Cornero e passa in vantaggio la Torres. 21esimo minuto, nel corso del primo tempo si porta avanti la squadra di Geppino Marino, il gol, il primo stagionale di Alessia Cornero. Battelani dentro per Carrer, arriva Elmval, calcia Elmval, Fabiano a terra, ha ricevuto Berti, Musolino, Carrer la mette col mancino, poi palla che rimane nella disponibilità di Bargi, ancora facile l'intervento di Francesca Fabiano. Lombardo, cercata e trovata Pir, che costringe Elval ad abbassarsi, palla dentro a Cornero, Pir, ancora l'autrice del gol che sta decidendo la partita, a Cornero, al limite, destro di a Cornero, blocca Bab, ha preso gusto a Cornero, Fabiano, Blasoni, Lombardo, Marino a telecomandare le linee di passaggio, Congia con spazio, Elval l'aspetta, la può salire, una giocatrice al quinto anno in rossoblù, a Cornero, Gomes 20 metri, conta rimbalzi, calcia Gomes, grande intervento di Bab, Whitehofer, Ladu, Blasoni, Lombardo, la pressione di Battelani, Torres che perde una palla sanguinosa, calcia Battelani, respinge Fabiano, raccoglie poi un'altra giocatrice della Samp che da posizione favorevolissima tira alto, Samp vicina al gol del pari con Berti, Carp, arriva Bursi, traversone col mancino, arriva Carp che si allunga, tentativo alto della giocatrice rumena, tocca Giordano, ripulisce Fallico, Giordano Auvinen, Bab, Bursi, Fallico, si fa vedere Giordano che potrebbe ricevere, chiama palla ma viene ignorata, si cambia lato, si va dall'altra parte, Bursi, palla dentro, il pallonetto di Carp, ha pareggiato la Sampdoria, minuto 83, l'inserimento vincente di Cristina Carp, trova il pari la Samp. Si fa vedere Scarpelli, non c'è tempo, fischia 3 volte Marco Peletti di Crema, è finita al Basilio Canu di Sennori. Torres 1, Sampdoria 1.